Andiamo a fare un giletto Andiamo a sballarsi Siamo quelli del film dei russi Quindi ci voglio di sciogliare Facciamo la mano sopra Io non guardo la strada Guardate che culo Tanti all'incrocio Piano dopo A parte ci vedi però Molto meglio è stata Eh vabbè, in sera era Era la prima Fai anche gasolio se no Eh sì gasolio magari In effetti potevo chiedere al BMW se ci lasciavano Ma che cosa di più potente? BMW Italia Sì sì Che si potrebbe chiedere? M5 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 visto che sono in difetto Cambio F1 però non mi divertivo nemmeno No infatti ti dico Riprendi anche un po' la strada Noi dentro Ah ho capito, ho capito Ho capito perché quando frenavo Mi sembrava che frenasse poco Perché tenevo la frizione Invece quando stacchi Invece è tipo solo a freno Ecco Faccio una botta su No Perché è un cieplissimo sterzo E un bassissimo davanti Non è entrata Non è in retro Non è Oh papà Non c'è la retro Non c'è la retro Non gli entra questa macchina Sto no devi andare avanti Mi facevo io Muoverla un po' Vedi? Te l'ho detto Sì Cambio Cambio veramente Arrendo Riprendi anche un po' il cambio? Non mi metto i mini Mi tirano male sul palato No, no, no Però non è mia La macchina L'abbiamo rubata Non è che ce la faccio una volta sola? No Non ha sterzo Non ha sterzo C'è una macchina E' un po' lì E' un po' lo d'ogyre E' un po' l'agadararo Non è che nemmeno Intento che viene lui Ecco Quei l'ho tutte le frecce Devo farvi da tranquillo Quei sti puoi chiedere vagamente su facebook Sì, almeno Sbuttana tutte e due Ci ho un po' di guida tranquilla Riportare la macchina a casa Riprendi pure Mi ha? Ah, siamo fermati con il lavoro? Sì, c'è scritto chiaramente sul muro L'opera non compiuta grazie a comunistica Facciamo un giro di là nella casa Poi ti va a cambiare Oh, bello questo è Chiaramente se siamo nell'acqua è abbaglia Non da prima Un bel fuoriciri Occhio, perché non ci sia nessuno Oggi l'abbiamo visto con questa stradale, con questa bandina a tre di pallone La corsa No, siamo fuori, tanto si riesce a riuscire a riuscire a riuscire a metterla su marciapiede Questa è un'acqua davanti Non è un'acqua davanti No, siamo fissi Non è un'acqua davanti Ma è un'acqua davanti Non è un'acqua davanti